E' finita. Dammi il vaccino, figlio di puttana. Oh, no, no, no. Tu porti denaro. Io amo il denaro. Possiamo diventare soci per te. Ora butta l'arma! Oh, no! Hai mai... Hai mai visto una creatura così incredibile? I suoi dati potrebbero valere milioni. Ma... Sai com'è, no? La città sta per esplodere. E per te la vita non ha prezzo. Buona fortuna! Nicolai! Jill! Mi insegui, Nicolai! Ha preso il vaccino! E tu che farai? Non abbiamo più tempo. Me la caverò. Ne sono certo. Ok. Sai una cosa? Ora ti ammazzo una volta per tutti. Raffreddamento in corso. Rialtivare le fonti energetiche. Merda! Devo riattivarlo! Oh, no. Merda! Non ti è passato! Ora ti sistemo io! Anche energetiche rimaste. Credi che non sia in grado di farti fuori? Anche energetiche rimaste. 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 Anche energetiche rimaste.